Non volete sentire il mare? Mi sono avvicinata, mi sono subito bagnata a piedi, le calze, i pantaloni, tutto. Ero intenta a fare delle foto, non me ne sono accorta. È bello, c'è dei colori col cielo scuro e il mare chiaro, verde acqua, molto bello il contrasto. C'è tutte le nuvole, aiuto ora, riviene un'altra onda, mi rimane ancora. C'è dei colori indescrivibili. Bellissimo. Qualcuno passeggia come me. Il sole sta scendendo, non è tanto alto ormai. Bello. Bello.